Accedere Infuren Eccedere Credere VON MENING SEIN NOTA CORSO MANICA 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 MANIC MANIC corso, cursus, corso, cursus, manica, mau, manica, mau, punto, artitur, punto, artitur. Attività commerciale, bedrijf, attività commerciale, bedrijf, esame, tentamen, esame, tentamen, onesto, eerlijk, onesto, eerlijk. Attraverso, aan de overkant, attraverso, aan de overkant. Chiaccherare, babbelen, chiaccherare, babbelen. Chiaccherare, babbelen, chiaccherare, babbelen. Indovina, raden. Indovina, raden. Indovina, raden. Indovina, raden. Zangzare. Mug. Zangzare. Mug. Zangzare. Mug. Zangzare. Mug. Sopra. Bovenstaande. Sopra. Bovenstaande. Sopra. Bovenstaande. Sopra. Bovenstaande. Humano. Menselijk. Humano. Menselijk. Humano. Menselijk. Humano. mensolò ripetere erhaling ripetere erhaling ripetere erhaling ripetere erhaling tribunale rechtbank tribunale rechtbank tribunale rechtbank Tribunale Rechtbank Inserisci Tofughen Inserisci Tofughen Inserisci Tofughen Inserisci Tofughen Dietro a Achter Dietro a Achter Dietro a Achter Dietro a Achter Caro Geachte Caro Geachte Caro Geachte Caro Geachte Chakkerare Bobbelen Chakkerare Bobbelen Indovine Raden Indovine Raden Zanzara Mug Zanzara Mug Sopra Bovenstaande Bovenstaande Sopra Bovenstaande Humano Menselijk Humano Menselijk Ripetere Ripetere Herhaling Ripetere Herhaling Tribunale Rechtbank Tribunale Rechtbank Inserisci Tofughen Tofughen Inserisci Tofughen Dietro a Achter Dietro a Achter Dietro a Achter Pazzo Chak Pazzo Chak Male Pendun Male Pendun Male Pendun Male Pendun Pendun Improvviso Plotseling Improvviso Plotseling Improvviso Plotseling Improvviso Plotseling Ufficiale Officier Ufficiale Officier Ufficiale Officier Ufficiale Officier Impostato Rex Impostato Rex Impostato Rex Impostato Rex Aquilone Vlieger Aquilone Vlieger Aquilone Vlieger Aquilone Vlieger Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam La Libertà Friheit La Libertà Friheit La Libertà Friheit La Libertà Friheit Calore Warmge Calore Warmge Calore Warmge Calore Warmge Pazzo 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 Gek Male Pijndoen Male Pijndoen Improvviso Plotzzlo Plotz apologize Spreading Ufficiale Official Ufficiale Officier Impostato Reeks Impostato Reeks Aquilone Vlieger Aquilone Vlieger Solitario Eenzaam Solitario Eenzaam La libertà Vrijheid La libertà Vrijheid Calore Warmte Calore Warmte Gettare Gooien Gooien Trucco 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 farfalla conchilla conchilla vaso torre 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 torren attraversare attraversare kruis attraversare kruis crescere contanti contant geld battaglia torre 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 farfalle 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 torre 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 backcasio extracts torre torre Contanti Contant geld Battaglia Strijd Battaglia Strijd Aereo Vliegtuig Aereo Vliegtuig Pistola Geweer Pistola Geweer Pistola Geweer Pistola Geweer Condanna, frase Zin Condanna, frase Zin Condanna, frase Zin Condanna, frase Zin Cura Genezen Cura Genezen Cura Genezen Cura Genezen Accettare Anvaarden Accettare Anvaarden Accettare Anvaarden Accettare Anvaarden Cieco Cieco Blint Cieco Blint Cieco Cieco Blint Bagnato Not Bagnato Not Bagnato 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 Nat Bagnato Ponte Brug Ponte Brug Ponte Brug Ponte Brug Argento Zilver Zilver Argento Zilver Argento Argento Zilver Diario Doch Bagnato Bagnato Diario Bagnato Bagnato Diario Bagnato Bagnato Diario Bagnato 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 Roche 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 Pistola Gewehr Pistola Gewehr Condanna, frase Zin Condanna, frase Zin Cura Genezen Cura Genezen Accettare Anfarden Accettare Anfarden Cieco Blind Cieco Blind Bagnato Not Bagnato Not Ponte Brug Ponte Brug Argento Zilver Argento Zilver Diario Dagboek Diario Dagboek Rots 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 Zbaljo Vergissing Zbaljo Vergissing Zbaljo Vergissing Zbaljo Vergissing Guerra Orlo Guerra Orlo Guerra Orlo Guerra Orlo Dritto Recht Dritto Recht Dritto Recht Dritto 晟 Stupido Dom Stupido Dom Stupido Dom Pratica Praktijk Pratica Praktijk Praktica Praktijk Pratica Praktic Zviluppare Ontwikkelen Zviluppare Ontwikkelen Zviluppare Ontwikkelen Zviluppare Ontwikkelen Vivo Levend Vivo Levend Vivo Levend Vivo Levend Seguire Folgen Seguire Folgen Seguire Folgen Seguire Folgen Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Essere d'accordo Me ins Viaggio Reizen Viaggio Reizen Viaggio Reizen Viaggio Reizen Sbaglio Vergissing Sbaglio Vergissing Guerre Guerre Orlo Guerre Orlo Dritto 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 Recht Stupido Dom Stupido Dom Praet Empie Pratic Praet車 Praetito Praetife Praetica Seguire, volgen, seguire, volgen, essere d'accordo, me ins, essere d'accordo, me ins, viaggio, reizen, viaggio, reizen, ritorno, eterno, truch che era, ritorno, truch che era, ritorno, truch che er, doppio, dubbel, dimple, doppio, dubbele, doppio, dubbele, doppio, dubbele, recinto, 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 cartone animato, spot print, cartone animato, spot print, cartone animato, spot print, grande, groot, grande, groot, grande, groot, lane, wol, lanen, wol, lanen, wol, lanen, wol, rotolo, rullen, rolen, rotolo, rollen, rotolo, rollen, Rotolo Rollen Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust O Un van beide O Un van beide O Un van beide O Un van beide Stomaco Maag Stomaco Maag Stomaco Maag Stomaco Maag Ritorno Terugkeer Ritorno Drugkeer Doppio Dubbele Doppio Dubbele Recinto Hec Recinto Hec Cartone Cartone animato Spotprint Cartone animato Spotprint Grande Grande Groot Grande Groot Grande Lane Vol Lane Vol Rotolo Rollen Rotolo Rollen Rilassare Rilassare Kom tot rust Rilassare Kom tot rust O O Un van beide O Un van beide Stomaco Maag Stomaco Maag Abastanza Genoeg Abastanza Genoeg Abastanza Genoeg Abastanza Genoeg Ja Nu al Ja Nu al Ja Nu al Ja Nu al Candela Kaars Candela Kaars Candela Kaars Candela Kaars Elementare. Obbiettivo. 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 Du. Obiettivo. Du. Mente. Geist. Mente. Geist. Mente. Geist. Mente. Geist. Pisello. Ert. Pisello. Ert. Pisello. Ert. Pisello. Ert. A voce alta. Art. Op. A voce alta. Art. Op. A voce alta. Art. Op. Klinica. Klinik. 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 Klinik Abastanza Geno Abastanza Geno Ja Nu al Ja Nu al Candela Kars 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 Elementare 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 Obiettivo Doe Obiettivo Doe Mente Geest Mente Geest Pisello Ert Pisello Ert A voce alta Hartop A voce alta Hartop Klinica Klinica Klinic Klinica Vela Zael Vela Zael Lavoro Ban Lavoro Ban Lavoro Ban Lavoro Ban Sfondo Aftogrund Aftogrund Sfondo Aftogrund Sfondo Aftogrund Aftogrund Amicizia Vriendschap Amicizia Vriendschap Amicizia Vriendschap Amicizia Vriendschap Kiaro Duidelijk Kiaro Duidelijk Kiaro Duidelijk Kiaro Duidelijk campo felt campo felt campo felt tempo felt Fragola. Arpe. Fragola. Arpe. Fragola. Arpe. Fragola. Arpe. Intelligente. Slim. Intelligente. Slim. Intelligente. Slim. Falegname. Demormon. Falegname. Demormon. Falegname. Demormon. Falegname. Demormon. Caccia. Yacht. Caccia. Yacht. Caccia. Yacht. Allievo. Lierling. Allievo. Lierling. Allievo. Lierling. Allievo. Lavoro. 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 Baan. Sfondo. Achtergrond. Sfondo. Achtergrond. Amicizia. Vriendschap. Amicizia. Vriendschap. Chiaro. Duidelijk. Chiaro. Duidelijk. Campo. Veld. Campo. Veld. Fragola. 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 Arpe. Fragola. Arpe. Intelligente. Slim. Intelligente. Slim. Falegname. Demormon. Falegname. Demormon. Caccia. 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 Laten vallen. Far cadere. Laten vallen. Menzogna. Liggen. Menzogna. Liggen. Menzogna. Liggen. Gentile. Beleefd. Gentile. Beleefd. Gentile. Beleefd. Gentile. Beleefd. Avanti. Ferder. Avanti. Ferder. Avanti. Ferder. Adolescente. Tiner. Adolescente. Tiner. Adolescente. Tiner. Adolescente. Tiner. Inattivo. Neutolos. Inattivo. Neuterlos. Inattivo. Neuterlos. masticare orgoglio orgoglio importa import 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 ladro div far cadere far cadere menzogna liggen menzogna gentile beleeft gentile beleeft avanti further avanti further adolescente tiner inattivo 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 nuttelo nutteloos masticare caoen masticare caoen orgoglio troz troz orgoglio troz troz importa import import ladro ladro diet ladro perdere verliezen perdere verliezen perdere Verliezen Invito Uitnodiging Invito Uitnodiging Invito Uitnodiging Invito Uitnodiging Sorpresa Verrossing Sorpresa Verrossing Sorpresa Verrossing Sorpresa Verrossing Stanko Moe Stanko Moe Stanko Moe Stanko Moe Gesto Gebaar Gesto Gebaar Gesto Gebaar Gebaar Riva Kust Riva Kust Riva Kust Riva Kust Ago Naalt Ago Naalt Ago Naalt Strano Framed Strano Framed Strano Framed Strano Framed Ago Se Tempo. Battere. Battere. Verliezen. Invito. Uitnodiging. Invito. Uitnodiging. Sorpresa. Verrossing. Verrossing. Stanco. Moe. Gesto. Gebaar. Gesto. Gebaar. Riva. Kust. Riva. Kust. Ago. Naught. Ago. Naught. Strano. Framed. Strano. Framed. Tempio. Tempo. Tempio. Tempo. Tempo. Battere. Klop. Battere. Klop. Diapositiva. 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 Cleban. M dipote Gioia Frugde Pesto Pezzo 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 Stoic Aderire Tutreden Aderire Tutreden Aderire Tutreden Aderire. Prestare. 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 Catena. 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 Capo. Capo. Cape. Capo. Bas. Tussen. Nessuno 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 Niemand Diapositiva Glijbaan Diapositiva Glijbaan Nipote Neef Nipote Neef Gioia Vreugde Gioia Vreugde Pezzo Stuk Pezzo Stuk Aderire Tutreden Prestare Lenun Prestare Lenun Catena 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 Caten Capo Baas Capo Baas Tra Tussen Tra Tussen Nessuno Niemand Nessuno Niemand Media Media Gemiddelde Media Gemiddelde Media Gemiddelde Media Gemiddelde Sapone Zeep Sepone Sapone La zona Gebied La zona Gebied La zona Gebied La zona Gebied Splendere Schijnen Splendere Schijnen Splendere Schijnen Splendere Schijnen Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Significare Gemiddelde Dispessore Dik Dispessore Dik Dispessore Dik Dispessore Dik Cerbello Hersenen Cervello Hersenen Cervello Hersenen Cervello Hersenen Giornale Kront Giornale Kront Giornale Kront Colpire Raken Colpire Raken Colpire Raken Colpire Raken Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Knop Intelligente Knap Media Gemidelde Media Gemidelde Sapone Zeep Sapone Zeep La zona Gebied La zona Gebied Splendere Schijnen Splendere Schijnen Significare Gemidelde Significare Gemidelde Dispessore Dik Dispessore Dik Cervello Hersenen Cervello Hersenen Giornale Krant Giornale Krant Kolpire Raken Kolpire Raken Intelligente Knop Intelligente Knop Tosse Usten Tosse Usten Tosse Usten Tosse Usten Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Nebbia Mist Montagna Verge Montagna Verge Montagna Verge Montagna Verge Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut Sangue Blut Secolo EO Secolo EO Energia Ent denn S H Magd Energia Energia Machd Energia Macht Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Angelo Engel Polo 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 Voce Stem Voce Stem Voce Stem Voce Stem Moneta Münch Moneta Münch Moneta Münch Tosse Oesten Tosse Oesten Tosse Nebbia Mist Nebbia Mist Montagne Berg Montagna Berg Sangue Blut Sangue Blut Secolo Eeu Secolo Eeu Energia Energia Macht Angelo Engel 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 Polo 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 Voce Stem Voce Stem Moneta Moneta Münch Moneta Münch Futuro Tukonst Futuro Tukonst Futuro Tukonst Futuro Tukonst Desiderio Desiderio Wens Desiderio Venz Desiderio Wens Wens Palestra Sports Bowl Palestra Sports Hall Palestra Sports Sports School Combattimento Stride Compattimento Stride Combattimento Stride Combattimento Stride Falso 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 Falso, falsi, eccellente, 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 eccellente. Esempio, voorbeeld, esempio, voorbeeld, esempio. Esempio Scalata Enorme Roosrachtig Enorme Roosrachtig Collina Peuvel Collina Peuvel Collina Peuvel Futuro Tukumst Desiderio Wens Desiderio Wens Palestra Sportschool Palestra Sportschool Combattimento Combattimento Streit Combattimento Streit Falso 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 Eccelente Uitstekend Eccelente Uitstekend Esempio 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 Forbeel Scalata Beklimmen Scalata Beklimmen Enorme Roosrachtig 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 Roosr mastering RoosrIGHT Roosr switched Meier Roosr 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 abbaiare schors antico giudice rechter trigione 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 monster noioso arco arco boc abbaiare schors abaiare schors antico oude antico oude judice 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 rechter trigione civil da de Gevangenis Particularmente Foral Campione Monster Inferno Inferno Cipolla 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 Nessuna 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 Geen Nessuna Geen Juventud Jeugd Juventud Jeugd Juventud Jeugd Juventud Jeugd Temperatura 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 Temperatur Temperatura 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 Temperatur Truettura Structura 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 Campagna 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 Altezza Hoogte Altezza Hoogte Altezza Hoogte Altezza Hoogte Indice Innehautsopgave Indice Innehautsopgave Indice Innehautsopgave Indice Innehautsopgave Pilota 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 Seme Saat Seme Saat Seme Saat Seme Saat Cipolla Ui Cipolla Ui Nessuna Geen Nessuna Geen Juventu Jeugd Juventu Jeugd Temperatura Temperatuur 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 Structura Structuur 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 Campagna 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 Altezza Hoogte Altezza Hoogte Indice Innehautsopgave Indice Innehautsopgave Pilota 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 Seme Saat Seme Saat Portafoglio Portomonee Portafoglio Portomonee Portafoglio Portamonee Portafoglio Portamonee Certo Zeker Certo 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 Zeker Bollire Coken Bollire Coken Bollire Coken Bollire Coken Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Poesia Gedicht Morbido Zacht Morbido Zacht Morbido Zacht Morbido Zacht Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Soffrire Leiden Recuperare Recuperare Herstellen Recuperare Herstellen Recuperare Herstellen Recuperare Educare on der wagen educare on der wagen educare on der wagen educare underwezen da senza zomber senza zomber senza zomber zomber senza zomber portafoglio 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 portemonnee certo zeker certo zeker bollire koken bollire koken poesia gedicht poesia gedicht morbido zacht morbido zacht soffrire leiden soffrire leiden recuperare herstellen recuperare herstellen educare educare underwezen educare underwezen da sinds da sinds senza zomber senza zomber attacco unfall attacco unfall attacco attacco unfall termine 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 unione uni unione uni unione uni nozze juli nozze juli nozze juli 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 attacco vista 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 sotto under sotto under sotto onder sotto under fino a tot fino a con università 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 fresco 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 uni unione uni nozze huwelijk nozze huwelijk vista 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 sotto sotto under sotto under fino a tot fino a tot tot con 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 met università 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 fresco, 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 vers mancanza, gebrek, mancanza, gebrek mancanza, gebrek, mancanza, gebrek ordinato, ordeluk, ordinato ordinato, ordinato metallo metallo metal eroi held eroi held eroi held heroi held vissare repareren vissare repareren aspettarsi verwachten conveniente geschikt conveniente geschikt conveniente geschikt conveniente geschikt dubbio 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 ti us Danny ti vi wet im priority Dovere. To danken hebben. Dovere. To danken hebben. Mancanza. Gebrek. Mancanza. Gebrek. Ordinato. Ordeluk. Ordinato. Ordeluk. Metallo. Metaal. Metallo. Metaal. Eroe. Held. Eroe. Held. Vissare. Repareren. Vissare. Repareren. Aspettarsi. Verwachten. Aspettarsi. Verwachten. Conveniente. Geschikt. Conveniente. Geschikt. Dubbio. Twijfel. Twijfel. Dubbio. Dubbio. Twijfel. Guardia. Bewaker. Guardia. Bewaker. Dovere. Dovere. Dover. Minoere. Minioer. Minore. Minoer. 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 Locanda Coffè Memoria Gehuggen Memoria Gehuggen Memoria Gehuggen Memoria Gehuggen Stipendio Salaris Stipendio Salaris Stipendio Salaris Stipendio Salaris Dictionario Woordenboek Dictionario Woordenboek Dictionario Woordenboek Dictionario Woordenboek Difficile Tij Difficile Tij Difficile Tij Difficile Tij Peso Gewicht Peso Gewicht Peso Gewicht Peso Gewicht Valle Dat Valle 법 Nutri G Valle Vallei Valle Valle Vale Valle estrare Valle Valle Ré Valle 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 Salire Stijgen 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 Minore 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 Locanda Caffè Locanda Caffè Memoria Geheugen Memoria Geheugen Stipendio Salaris Stipendio Salaris Dictionario Woordenboek Dictionario Woordenboek Difficile Tij Difficile Tij Peso Gewicht Peso Gewicht Valle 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 Vallei Vallei Come Come Zodanig Come Zodanig Salire Stijgen Salire Stijgen Molto Molto Diffuso Molto Diffuso Wight Wight Diffuso Wight Diffuso Wight Verspreid Far sapere Informeren Informeren Far sapere Informeren Far sapere Informeren Far sapere Informeren immagini Beot Immagine Beot Immagine Beot Immagine Beot Electrico Electrice Electrico Electrice Electrico Electrice Electrico Electrice curioso, nieuwsgierig curioso, nieuwsgierig owie Curioso Nieuwsgierig Curioso Nieuwsgierig Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Paura Angst Paura Angst Paura Angst Paura Angst Simile A soortgelijk Simile A soortgelijk Simile A soortgelijk Simile A soortgelijk Capace In staat Capace In staat Capace In staat Capace In staat Basta Basta Grot Basta Grot Basta Basta Grot Basta Molto Diffuso Wight Verspreid Molto Diffuso Wight Verspreid Far Farsapere Informeren Far Sapere Informeren Immagine Beeld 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 Electrico Elektrisch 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 Curioso Curioso Nieuwsgierig Curioso Nieuwsgierig Bruciare Brandwond Bruciare Brandwond Paura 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 Angst Paura Simile Soortgelijk Simile Soortgelijk Capace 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 In staat Vasto Basto Groot Basto Groot Obbedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Obedire Obedire Gehoorzamen Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen Foresta Bos Foresta Bos Foresta Bos Foresta Bos Departimento Afteling Departimento Afteling Departimento Afteling Departimento Afteling Preparare Bereiden Preparare Bereiden Preparare Bereiden Preparare Bereiden Interesse Interesseren Interesse Interesseren Interesse Interesseren Interesse Interesseren Effettivo Werkelijk Effettivo Werkelijk Effettivo Werkelijk Effettivo Werkelijk Revista Tijdschrift Revista Tijdschrift Revista Tijdschrift Revista Tijdschrift Fysico Fysic Fysico Fysic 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 Altrobe Ergens anders Altrobe Ergens anders Altrobe Ergens anders Altrobe Ergens anders Obedire Gehoorzamen Obedire Gehoorzamen Meravigliarsi Zich afvragen Meravigliarsi Zich afvragen Foresta Bos Foresta Bos Departimento Afdeling Departimento Afdeling Preparare Bereiden Bereiden Preparare Bereiden Interesse Interesseren Interesse Interesseren Effetivo Effetivo Werkelijk Effetivo Werkelijk Rivista Tijdschrift Rivista Tijdschrift Fysico Fysic Fysico Fysic Altrobe Ergens anders Altrobe Ergens anders Hanke Zelfs Zelfs Hanke Zelfs Hanke Zelfs Zelfs Sordro. Dov. Ansioso. Angstig. Ansioso. Angstig. Ansioso. Angstig. Ansioso. Angstig. Confortevole. Confortabolo. Confortevole. Confortabolo. Confortevole. Confortabolo. Confortabolo. fabbrica premio form perciò diffusione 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 verspreiding ancora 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 anche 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 sordro doof sordro doof ansioso angstig angstig ansioso angstig comfortevole comfortabile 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 fabbrica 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 premio premio preis premio preis forma form form perciò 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 ancora perciò faccia milione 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 rapido snel rapido snel rapido snel, rapido, snel, migliore, at best, migliore, at best, migliore, at best, migliore, at best, castello, costeo, castello, costeo, castello, costeo, castello, costeo, attivo, attif, attivo, attif, attivo, attif, fusione smelten minuscolo klein minuscolo klein minuscolo klein minuscolo klein tema opstel tema opstel tema opstel tema opstel tema opstel femmina vrouw femmina vrouw belliccia vacht belliccia vacht milione milioon milione milioon rapido snel rapido snel migliore ad besta migliore ad besta castello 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 activo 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 fusione smelten fusione smelten minuscolo klein minuscolo klein tema opstel tema opstel raccogliere fusione smelten raggoyere fusione smelten raggoyere fusione smelten avventura po' becchia respiro costa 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 legge Vet. Legge. Vet. Legge. Vet. Legge. Vet. Due volte. Tvei mal. Due volte. Tvei mal. Due volte. Tvei mal. Vango. vendor. Vango. Vango. Ponder. Possible. Mogelijc. Possibile. Mogelijc. Possibile. Mogelijc. Possibile. Mogelijc. Marzo, maart, marzo, maart, marzo, maart, marzo, maart. Raccogliere, forzamelen, raccogliere, forzamelen. Avventura, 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 po, becchio, respiro, adem, respiro, adem. Costa, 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 legge, vet, legge, vet, due volte, zweimal, due volte, zweimal. Fango, modder, fango, modder. Possibile, mogelijk, possibile, mogelijk. Marzo, maart, marzo, marzo, maart. Rotaja. Het spoor. Rotaja. Het spoor. Rotaja. Het spoor. Rotaja. Het spoor. Silenzio. Stilte. Silenzio. Stilte. Silenzio. Stilte. Evitare. Vermeiden? Evitare. Vermeiden? Evitare. Vermeiden? Osso. Bot. Osso. Bot. Osso. Bot. Bot. Romantico. Romantisch. Romantico. Romantisch. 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 Pericolo. Gefahr. Pericolo. Gefahr. Pericolo. Gefahr. Pericolo. Gefahr. Piegare. Faun. Piegare. Vogon Piegare Vogon Piegare Vogon Concorso Wettstrijd Concorso Wettstrijd Concorso Wettstrijd Concorso Wettstrijd Rendersi conto Realisieren Rendersi conto Realisieren Rendersi conto Realisieren Rendersi conto Realisieren Benedire Zegenun Benedire Zegenun Benedire Zegenun Benedire ZEGENEN ROTAIA Het SPOOR ROTAIA Het SPOOR SILENTIO STILTE SILENTIO STILTE EVITARE VERMIJDEN EVITARE VERMIJDEN OSSO BOT OSSO BOT ROMANTICO ROMANTIS ROMANTICO ROMANTIS PERICOLO GEFAAR PERICOLO GEFAAR PIEGARE VOGEN PIEGARE VOGEN CONCORSO WEDSTRIID CONCORSO WEDSTRIID RENDERSI CONTO REALIZEREN RENDERSI CONTO REALIZEREN BENEDIRE BENEDIRE ZEGENUN BENEDIRE ZEGENUN TIMIDO ZERLEGEN TIMIDO ZERLEGEN TIMIDO ZERLEGEN TIMIDO ZERLEGEN RAGIONARE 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 Ciotola. Com. Ciotola. Com. Ciotola. Com. Ciotola. Com. Centrale. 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 vario diversi penne penne avvolgere da qualche parte da qualche parte da qualche parte ergens da qualche parte ergens evidenziare hoogtepunt evidenziare hoogtepunt hoogtepunt timido verlegen ragionare reden ragionare centraal vario divers vario divers pelle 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 people pelle per year wood Hoogtepunt. Evidenziare. Hoogtepunt. Cavolo. Co. Cavolo. Co. Cavolo. Co. Cavolo. Co. Dividere. Verdelen. Dividere. Verdelen. Dividere. Verdelen. Dividere. Verdelen. Anziché. In plaats d'arvan. Anziché. In plaats d'arvan. Anziché. In plaats d'arvan. In plaats d'arvan. Sciolto. Los. Sciolto. Los. Sciolto. Los. Sciolto. Los. Tartaruga. Schildpad. Tartaruga. Schildpad. Tartaruga. Schildpad. Tartaruga. Schildpad. annunciare aankondigen annunciare aankondigen annunciare aankondigen annunciare aankondigen relazione verhouding relazione verhouding relazione verhouding relazione verhouding capitolo hoofdstug capitolo hoofdstug capitolo hoofdstug capitolo hoofdstug alba dagraat alba dagraat alba dagraat alba dagraat coraggioso dopper coraggioso dopper coraggioso coraggioso dopper cavolo co cavolo co dividere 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 verdelen anziché in plaats anziché in plaats da lois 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 schildpad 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 around hoofdstuk afk capítulo over 선생님 chapter anziché Daggerat Alba Daggerat Coraggioso Dapper Coraggioso Dapper Continua Doorgaan met Continua Doorgaan met Continua Doorgaan met Continua Doorgaan met Perdonare Pergeven Perdonare Pergeven Perdonare Pergeven Perdonare Pergeven Pregare Bidden Pregare Bidden Pregare Bidden Pregare, bidden, raggiungere, bereiken, raggiungere, bereiken, raggiungere, bereiken. Compito, tak, compito, tak, compito, tak, diminuire. Diminuire, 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 scopo. Strecca Scopo Strecca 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 Scopo Strecca Regolare Regelmatic Regolare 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 Regelmatig Vero? Waar Vero? Waar Vero? Waar Vero? Waar Quasi Nauwelijks Quasi Nauwelijks Quasi Nauwelijks Quasi Nauwelijks Continua Doorgaan met Continua Doorgaan met Perdonare Vergeven Perdonare Vergeven Pregare Widen Pregare Widen Raggiungere Bereiken Raggiungere Bereiken Compito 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 TAC Diminuire Thermindorun Diminuire Thermindorun Scopo Scopo Strekking Scopo Strekking Regolare Regelmatig Regolare Regolare Regelmatig Vero Waar Vero Waar Quasi Nauwelijks Quasi Nauwelijks Suolo Bodem Suolo Bodem Suolo Bodem Incidente Incidente Ongeval Incidente Ongeval Incidente Ongeval Incidente Ongeval Opportunità Cons Opportunità Cons Opportunità Cons Opportunità Cons Cons Rispetto Airbic Rispetto Airbic Rispetto Rispetto Airbic Hei squalo Chair Mentre Tervelo Mentre Tervelo Mentre Tervelo Mentre Tervelo aumentare verhogen aumentare verhogen aumentare verhogen aumentare verhogen intro binnen intro binnen intro Binnen Solito Gebruikeνο Solito Gebruikely Solito Gebruikely Solito Gebruikely Pakco Pak Pakco Pak Pak Pakco Pak Suolo Bodem Suolo Bodem Incidente Ongeval Incidente Ongeval Opportunità Kans Opportunità Kans Rispetto Erbic Rispetto Erbic Squalo Hai Squalo Hai Mentre Tervel Mentre Tervel Aumentare Verhogen Aumentare Verhogen Entro Binnen Entro Binnen Solito Gebruikelijk Solito Gebruikelijk Pac Pac Cellul So Cellul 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 Sala Ho Sala Ho Sala Ho Sala Ho Confine Grens Confine Grens Confine Grens Confine Grens Trane Behalve Trane Behalve Trane Behalve Trane Behalve Zwelliare Wekken Zwelliare Wekken Zwelliare Zwelliare Wekken Rijkdom Rijkdom Rikeza Rijkdom Rikeza Rijkdom Rikeza Rijkdom Tendere necessario nocceclic infatti inderdaad infatti inderdaad infatti inderdaad infatti inderdaad linguaggio cellula sala hall sala hall confine grens confine grens trane behalve trane behalve svegliare wekken svegliare wekken rikezza rijkdom rikezza rike tender de neiging hebben Tendere De neiging hebben Necessario Noodzakelijk Necessario Noodzakelijk Infatti Inderdaad Infatti Inderdaad Linguaggio Taal Linguaggio Taal Sforzo Insponning Sforzo Insponning Sforzo Insponning Sforzo Insponning Proteggere Beschermen Proteggere Beschermen Proteggere Beschermen Proteggere Beschermen Operare Bedienen Operare Bedienen Operare Bedienen Assistere Assistere Bijwonen Assistere Bijwonen Assistere Bijwonen Assistere Bijwonen costume giovonge trattare trattaci trattare trattaci trattare trattaci trattare trattaci marca merc marca merc marca merc marca merc produrre produceren produrre produceren produrre produceren produrre produceren parente familielid parente familielid parente familielid parente familielid telaio montur telaio montur telaio montur telaio montur sforzo inspanning sforzo inspanning proteggere beschermen proteggere beschermen operare operare bedienen operare bedienen assistere bijwonen assistere bijwonen bijwonen costume gewoonte costume gewoonte trattare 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 marca merc marca merc produrre produceren produrre produceren parente parente familielid parente familielid telaio montur telaio montur spezzatura uitschot spezzatura uitschot spezzatura spezzatura uitschot rango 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 celebrare firen celebrare firen celebrare firen celebrare firen clima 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 ridurre verminderen ridurre verminderen ridurre verminderen ridurre verminderen lode lof lode lof lode lof lode lof comunicare communicare comunicare communicare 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 depresso terneergeslagen depresso terneergeslagen depresso terneergeslagen depresso terneergeslagen terneergeslagen sveglio waker sveglio waker sveglio waker sveglio waker filo draat filo draat filo draat filo draat spezzatura uitschot spezzatura uitschot rango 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 celebrare fieren celebrare fieren klima klimaat klima klimaat ridurre verminderen ridurre verminderen lode lof lode lof comunicare communiceren communicare communiceren depresso terneergeslagen depresso terneergeslagen sveglio wakker sveglio wakker filo draad filo draad decidere beslauten decidere beslauten decidere beslauten decidere beslauten ingresso infu ingresso infu ingresso infu ingresso infu ospite gosteer ospite gosteer ospite gosteer ospite gosteer modello patrón modello patrón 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 horrore verschrikking horrore verschrikking horrore verschrikking horrore verschrikking maleducato onbeleefd maleducato onbeleefd maleducato onbeleefd maleducato maleducato onbeleefd speziato gekruid speziato gekruid speziato gekruid speziato gekruid coperchio locale locale Helico locale decidere decidere возв� Ingresso Invoer Invoer Hospite Gastheer Hospite Gastheer Modello Patroon Modello Patroon Horrore Verschrikking Horrore Verschrikking Maleducato Onbeleefd Maleducato Onbeleefd Speziato Gekruid Speziato Gekruid Coperchio Dexel Coperchio Dexel Locale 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 Deluso Deluso Tenurgesteld Deluso Tenurgesteld Carita Liefdadigheid Carita Liefdadigheid Carita Liefdadigheid Carita Liefdadigheid Spiegare Leg uit Spiegare Legg uit Discussione Debat Discussione Debat Discussione Debat Discussione Debat Impressionare Indrukmaken Impressionare Indrukmaken Impressionare Impressionare Indrukmaken Multiplicare Vermenigvuldigen Multiplicare Vermenigvuldigen Multiplicare Vermenigvuldigen Multiplicare Vermenigvuldigen Risultato Resultat Risultato Risultat Risultato Risultat Risultato Risultat Hannima Ziu Hannima Ziu Hannima Ziu Hannima Ziu Allacciare Fostmaken Allacciare Fostmaken Allacciare Fostmaken Allacciare Fostmaken Totale Geheu Fornire Forzì Fornire Forzì Fornire Forzì Forzì Carità Liefdadrighet Carità Liefdadrighet Spiegare Leg uit Spiegare Leg uit Discussione Debat Discussione Debat Impressionare Indruc Maken Impressionare Indruc Maken Multiplicare Vermenigvuldigen Multiplicare Vermenigvuldigen Resultato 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 Resultaat Hanima Ziu Hanima Ziu Allacciare Vastmaken Allacciare Vastmaken Totale Geheel Totale Fornire Fornire Forzin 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 Riparazione Riparaci Riparazione Riparaci Riparazione Comunità Comunità Gemeinschap Comunità Gemeinschap Comunità Gemeinschap Comunità Gemeinschap Piatto Appartenere Di valore Creare Rimuovere Rimuovere Anche si Hoewel Anche si Hoewel Anche si Hoewel Completare Complete Completare Complete Completare Complete Sembrare. Lichen. Sembrare. Lichen. Sembrare. Lichen. Riparazione. Reparaci. Riparazione. Reparaci. Comunità. Gemeenschap. Comunità. Gemeenschap. Piatto. Flak. Piatto. Flak. Appartenere. Behoren. Appartenere. Behoren. Di valore. Waard. Di valore. Waard. Creare. Creeren. Creare. Creeren. Rimuovere. Verwijderen. Rimuovere. Verwijderen. Anche se. Hoewel. Anche se. Hoewel. Completare. Completare. Complete. Completare. Sembrare. Lichen. Sembrare. Lichen. Confuso. Confuso. Nominare. Anstellen. Anstellen. Nominare. Anstellen. Nominare. AANSTELLEN MEDICO MEDIS MEDICO MEDIS MEDICO MEDIS MEDICO MEDIS RITARDO VERTRAGING RITARDO VERTRAGING RITARDO VERTRAGING RITARDO VERTRAGING PREZO PRIJS PREZO PRIJS PREZO PRIJS PREZO PRIJS SEPELLIRE BEGRAVEN SEPELLIRE BEGRAVEN SEPELLIRE BEGRAVEN SEPELLIRE BEGRAVEN EXPERIENZA ERVARING EXPERIENZA ERVARING EXPERIENZA ERVARING EXPERIENZA FINO FINO TOT FINO FINO TOT FINO TOT LAMENTARSI KLAGEN LAMENTARSI KLAGEN LAMENTARSI KLAGEN CONSIDERARE LAMENTARSI LAMENTARSI KLAGEN CONSIDERARE BESCHAUEN CONSIDERARE BESCHAUEN CONSIDERARE BESCHAUEN CONSIDERARE BESCHAUEN CONFUSO VERWORREN CONFUSO VERWORREN NOMINARE NOMINARE AANSTELLEN NOMINARE AANSTELLEN MEDICO MEDIS MEDICO MEDIS RITARDO VERTRAGING RITARDO VERTRAGING PREZO PRIJS PREZO PRIJS SEPPELLIRE BEGRAVEN SEPPELLIRE BEGRAVEN ESPERIENZA ERVARING ESPERIENZA ERVARING FINO TOT FINO TOT LAMENTARSI KLAGEN LAMENTARSI KLAGEN CONSIDERARE BESCHAUEN CONSIDERARE BESCHAUEN BAQUETTE EETSTOKJE BAQUETTE EETSTOKJE BAQUETTE EETSTOKJE BAQUETTE EETSTOKJE ESPRIMERE AUTDRUKKEN ESPRIMERE AUTDRUKKEN ESPRIMERE AUTDRUKKEN ESPRIMERE AUTDRUKKEN ADZIENDA BEDRIJF ADZIENDA BEDRIJF ADZIENDA BEDRIJF ADZIENDA BEDRIJF SEBENE UVEL SEBENE UVEL SEBENE UVEL SEBENE UVEL VOTA TARIF VOTA TARIF VOTA TARIF VOTA TARIF PRESTITO LEINING PRESTITO LEINING PRESTITO LEINING Prestito Lening Cuscino Hooftcussen Cuscino Hooftcussen Cuscino Cuscino Hooftcussen Scambio Uitwisseling Scambio Uitwisseling Scambio Uitwisseling Scambio Uitwisseling Ammettere Toegeven Ammettere Toegeven Ammettere Ammettere Toegeven Fluzzo Stroom Fluzzo Stroom Fluzzo Stroom Fluzzo Stroom Bacchette Eetstokje Bacchette Eetstokje Esprimere Uitdrukken Esprimere Uitdrukken Adjenda Bedrijf Adjenda Bedrijf Se bene Hoewel Se bene Uwel Vota Tarif Vota Tarif Prestito Lening Prestito Lening Cushino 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 flusso strom flusso strom piuttosto liefer piuttosto liefer piuttosto liefer piuttosto liefer tesoro schat tesoro schat tesoro schat tesoro schat impiegato clerk impiegato clerk impiegato clerk impiegato cleric Affare Condividere Deelen Competere Concurreren Ingannare Ingannare Misleiden Ingannare Ingannare Misleiden Servire Dienen Servire Dienen Servire Dienen Servire Dienen Danno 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 Uitzending Piuttosto Liefer Piuttosto Liefer Tesoro Schat Tesoro Schat Impiegato Impiegato Klerk Impiegato Klerk Affare Tronsoxie Affare Tronsoxie Tronsoxie Condividere Delen Delen Condividere Delen Competere Concurreren Competere Concurreren Tronsoxie Ungannare Insider Ingegnare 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 Mussleiden Servire Dienen Servire Dienen Danno Danno Quatt Danno Quatt Trasmissione Outending Eseguire Outfuren Capitale Hoppast Capitale Capitale Hoppast Capitale Hoppast Senso Sin Senso Sin Senso Sin Senso Zin Scommessa Inzet Scommessa Inzet Scommessa Inzet Scommessa Si vergogna Beschaamd Si vergogna Beschaamd Si vergogna Beschaamd Si vergogna Beschaamd Complicato Ingenwickelt Complicato Ingenwickelt Complicato Ingenwickelt Complicato Ingenwickelt Marchio Mark Marchio Morg Marchio Morg Marchio Morg Deliberato Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Pari Gelijk Gelijk Pari Pari Gelijk Pari Gelijk Gelijk Excitato Opgewonden Excitato Opgewonden Eccitato Opgewonden Eccitato Opgewonden Eseguire Uitvoeren Eseguire Uitvoeren Capitale Hoofdstad Capitale Hoofdstad Senso Zin Senso Zin Scommessa Inzet Scommessa Inzet Si vergogna Beschaamt Si vergogna Beschaamt Complicato Ingewickelt Complicato Ingewickelt Markio Mark Markio Mark Deliberato Beraadslagen Deliberato Beraadslagen Pari Gelijk Pari Gelijk Eccitato Opgewonden Eccitato Opgewonden Pillola Pill Pill Kill Inrekening brengen Inrekening brengen Carica Inrekening brengen Carica Inrekening brengen Signore, hier, signore, hier, signore, hier, signore, hier, conversazione. Conversazione, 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 gesprek. Soldato, soldaat, soldato, soldaat, soldato, soldaat, soldato, soldaat. Soldat, spazio, ramde, spazio, ramde, spazio, ramde. Mordere, bait, mordere, bait, mordere. Bait, folio, fel, folio, fel, folio, fel, stampa. Stampa, druk op. Stampa, druk op. Amupio, breed. Amupio, breed. Amupio, breed. Amupio, breed. Pillola, pil, pillola, pil. Carica, inrekening brengen. Carica, inrekening brengen. Signore, hier, signore, hier. Conversazione, conversazione, gesprek. Conversazione, gesprek. Soldato, soldaat, soldato, soldaat. Spazio, ramde, spazio, ramde. Mordere, bait, mordere. Bait. Foglio, fel, foglio, fel. Stampa. Stampa. Druk op. Stampa. Druk op. Stampa. Amupio. Breed. Amupio. Breed. Avere successo. Slagen. Avere successo. Slagen. Avere successo. Slagen. Avere successo. Slagen. Capitano. Capitano Rubare Stelen Rubare Stelen Rubare Stelen Rubare Stelen A-la Vleugel A-la Vleugel A-la Vleugel A-la Vleugel Fascino Betoveren Fascino Betoveren Fascino Betoveren Fascino Betoveren esercito tuono si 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 Tenzèi. Salvo chi? Tenzèi. Salvo chi? Tenzèi. Scoprire. Undekun. Scoprire. Undekun. Scoprire. Undekun. Scoprire. Undekun. Avere successo. Slagen. Avere successo. Slagen. Capitano. Gesagfuhrer. Capitano. Gesagfuhrer. Rubare. Stelen. Rubare. Stelen. Ala. Fleugel. Ala. Vleugel. Fascino. Betoveren. Fascino. Betoveren. Esercito. Leger. Esercito. Leger. Tuono. Dunder. Tuono. Dunder. Diligente. Eiferig. Diligente. Eiferig. Salvo che. Salvo che. Tenzai. Salvo che. Tenzai. Scoprire. Ondekun. Scoprire. Ondekun. Promettere. Belofte. Promettere. Belofte. Promettere. Belofte. Gigante. Roosachtig. Gigante. Roosachtig. Gigante. Roosachtig. Figro. Lui. Figro. Loosachtig. Lui. Figro. Loosachtig. Nervoso. Nervos. Nervoso. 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 Nervos. Familiare. Vertrouwt. Familiare. Vertrouwt. Familiare. Vertrouwt. Familiare. Vertrouwt. Folla. Menigte. Folla. Menigte. Folla. Menigte. Folla. Menigte. Mobilia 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 Malattia Gicta Malattia Gicta Malattia Gicta Malattia Ziekte Revisione Beordeling Revisione Beordeling Revisione Beordeling Revisione Beordeling Oceano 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 Promettere Belofte Promettere Belofte Gigante Reusachtig Gigante Reusachtig Figro Lui Pigro Lui Nervoso Nerveus Nervoso Nerveus Familiare Vertrouwd Familiare Vertrouwd Folla Menigte Folla Menigte Mobilia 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 Malattia Malattia Ziekte Malattia Ziekte Revisione Beordeling Revisione Beordeling Oceano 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 Forse Misschien Forse Misschien Forse Misschien Forse Misschien Isola Iland Isola EILAND Isola EILAND Isola EILAND Diplomato Affstuderen Diplomato Affstuderen Diplomato Affstuderen Diplomato afstuderen sindaco burgemeester sindaco burgemeester sindaco burgemeester sindaco burgemeester radice wortel radice wortel radice wortel radice wortel moto stom moto stom moto stom moto stom apparire verschijnen apparire verschijnen apparire verschijnen apparire verschijnen sabbia zand sabbia zand sabbia zand sabbia zand guai guai moeite guai moeite guai moeite guai moeite forse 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 sing su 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 ruzing su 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 Muto Stom Muto Stom Apparire Verschijnen Apparire Verschijnen Sabbia Zands Zands Guaio Moeite Guaio Moeite Chiuso Gesloten Chiuso Gesloten Litigare Ruzie Litigare Ruzie Litigare Ruzie Litigare Ruzie Addormentato In Slap Addormentato In Slap Addormentato In Slap Addormentato In Slap Lavanderia Vosorei Lavanderia Vosorei Lavanderia Vosorei Lavanderia Vosorei Pianeta Planete Pianeta Planete Pianeta Planete Planete Sparare Sparare Schieten Sparare Sparare Schieten Sparare Schieten Sparare Sparare Schieten Oppervlachte. Crudo. Brau. Crudo. Brau. Crudo. Brau. Crudo. Brau. Noccia. Dusch. Noccia. Dusch. Noccia. Dusch. Dusch. Costo. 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 Neto. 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 Litigare Rusi Addormentato Addormentato Lavanderia Lavanderia Pianeta Planeta Planeta Sparare Schieten Superfice Superfice Oppervlakte Crudo Brow Crudo Brow Duccia Dusch Dusch Netto Netto Metto Palazzo Palais Palazzo Palazzo Paleis Palazzo Paleis Pubblico Open bar Pubblico Open bar Pubblico Open bar Pubblico Open bar Contro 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 Tegen Secondo Volgens Secondo Volgens Secondo Volgens Secondo Volgens Parte inferiore Bodem Parte inferiore Bodem Parte inferiore Bodem Parte inferiore Bodem Debito Schuld Debito Schuld debito schuld debito schuld colpa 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 informale informele informale informele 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 incolla posta incolla posta incolla posta incolla posta schudden schudden, scuotere, palazzo, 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 palais, pubblico, openbar, pubblico, openbar, contro, tegen, contro, tegen, secondo, volgens, secondo, volgens, part inferiore, bodem, debito, schuld, debito, schuld, colpa, fout, colpa, fout, informale, informele, informele, incolla, pasta, incolla, pasta, scuotere, schudden, scuotere, schudden, bersaglio, dulvit, bersaglio, dulvit, bersaglio, dulvit, adulto, fullwassen, adulto, fullwassen, adulto, fullwassen, ramo, toc, ramo, toc, ramo, Can't fall Ramo Tak Deserto Woestijn Deserto Woestijn Deserto Woestijn Deserto Woestijn Giusto Eerlijk Giusto Eerlijk Giusto Eerlijk Giusto. Eerlico. Grado. Ron. Grado. Ron. Grado. Ron. Grado. Ron. Inmediato. Ogenblik. Sentiero. Pot. Sentiero. Pot. Sentiero. Pot. Sentiero. Pot. Sentiero. Pot. Grido. Rupen. Grido. Rupen. Grido. Rupen. Grido. Rupen. Gusto. Smaak. Gusto. Smaak. Gusto. Smaak. Versaglio Doolwit Versaglio Doolwit Adulto Volvassen Adulto Volvassen Ramo Tak Ramo Tak Deserto Woestijn Deserto Woestijn Giusto Eerlijk Giusto Eerlijk Grado Ram Grado Ram Immediato Ogenblik Inmediato Ogenblik Sentiero Pot Sentiero Pot Grido Roepen Grido Roepen Gusto Smaak Gusto Smaak Consiliare Adviseren Consiliare Adviseren Consiliare Adviseren Consiliare Adviseren Calma Calma Comte Comte Calma Comte Comte Calma Comte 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 fallire grammatica grammatica internazionale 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 umore parche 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 semplice e'envoudig imposta belosti imposta belosti imposta belosti imposta belosti consigliare adviseren consigliare adviseren calma calmte calma calmte diavolo duivel diavolo duivel fallire mislukken fallire mislukken grammatica chromatica grammatica chromatica internazionale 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 humore humeur humore humeur pace peace semplice semplice EENVOUDIG IMPOSTA BELASTING IMPOSTA BELASTING IMPOURITO BANG IMPOURITO BANG IMPOURITO BANG IMPOURITO BANG ANNULLA ANNULEREN A NULLA ANNULEREN A NULLA ANNULEREN A NULLA ANNULEREN FAVORE THINST FAVORE THINST FAVORE THINST FAVORE THINST SALUTARE Salutare Introdurre Introdurre Movimento Beweging Verzorger Graven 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 Compagno Cameraad Compagno Cameraad Compagno Cameraad Compagno Cameraad Impaurito Bang Impaurito Bang Annulla Annuleren Annulla Annuleren Favore Gunst Favore Gunst Salutare Begroeten Salutare Begroeten Introdurre Voorstellen Introdurre Voorstellen Movimento Beweging Movimento Beweging Beweging Kosa Ding Kosa Ding Bedante Bedante Verzorger Bedante Verzorger Bedante Scavare Graven Graven Scavare Graven Graven Campagno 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 Cameraad Campagno Campagno Cameraad Ferro Eiser Eiser Ferro Eiser Ferro Eiser Cod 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 Najo Cod Cod Najo Cod Cod Najo Cod Najo Pietà Lyo mer Pietà Jammer Pietà Jammer Pietà Jammer Lavello Wastafel Lavello Wastafel Lavello Wastafel Lavello Wastafel Strumento Gereedschap Strumento Gereedschap Strumento Gereedschap Strumento Gereedschap Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo gelg soffitto plavond soffitto plavond soffitto plavond soffitto plavond dozzina dozzig dozzien dozzina dozzin Dozzine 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 Finale Laatste Finale Laatste Finale Laatste Finale Laatste Drogeria Kruidenierswinkel Drogeria Kruidenierswinkel Ferro IJzer Ferro IJzer Kjodo Nagel Kjodo Nagel Pieta Jammer Pieta Jammer Lavello Wastafel Lavello Wastafel Strumento Gereedschap Strumento Gereedschap Nello stesso modo Gelijk Nello stesso modo Gelijk Soffitto Plafond Soffitto Plafond Dozzine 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 terra grond stretto smal stretto smal stretto stretto smal veleno vergiftigen veleno vergiftigen veleno vergiftigen veleno vergiftigen posto plaats posto plaats posto plaats posto plaats cerimonia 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 volo flucht volo flucht volo flucht guida nazione popolazione situazione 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 terra grond stretto smal veleno vergiftigen posto plaz posto plaz cerimonia cerimoni cerimonia cerimoni volo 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 flug guida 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 nazione nazi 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 popolazione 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 situazione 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 commercio ando divertire amuseren divertire amuseren divertire amuseren divertire amuseren personaggio character personaggio character personaggio character personaggio character durante gedurende durante gedurende durante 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 gedurende alluvione overstroming alluvione overstroming alluvione overstroming alluvione overstroming abitudine gewoonte abitudine gewoonte partire het verlof partire het verlof partire het verlof partire het verlof marina militare marine marina militare marine marina militare marine polvere Pudere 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 Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Commercio Hondo Divertire Amuseren Personaggio Caractere Personaggio Caractere Durante Gedurende Durante Gedurende Alluvione Overstroming Alluvione Overstroming Abitudine Gewoonte Abitudine Gewoonte Partire Het verlof Partire Het verlof Marina Militare Marine Marina Militare Marine Polvere Poeder Polvere Poeder Abilità Bekwaamheid Abilità Bekwaamheid Angolo Angolo Vuk Angolo Vuk Angolo Vuk Farina Meo Farina Meo Farina Meo Farina Meo Maniglia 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 Lunghezza Lengte Lengte Lunghezza Lengte Lunghezza Lengte Vicino di casa Burmong Vicino di casa Burmong Vicino di casa Burmong Vicino di casa Burmong Preferire Verchiesen Preferire Verchiesen Preferire verkiezen preferire verkiezen schiavo slaaf schiavo slaaf schiavo slaaf schiavo slaaf unità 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 eenheid unità unità eenheid equilibrio balans equilibrio balans equilibrio balans equilibrio balans aquila adelaar aquila adelaar aquila adelaar aquila adelaar angolo wuk angolo wuk farina meel meel farina meel maniglia handvat maniglia handvat langs lunghezza lengte lunghezza lengte vicino di casa buurman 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 preferire verkiezen preferire verkiezen schiavo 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 aquila adelaar aquila adelaar accadere gebeuren accadere gebeuren accadere gebeuren accadere gebeuren livello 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 niveau nee geen van beide nee geen van beide nee geen van beide nee geen van beide principale scivolare scivolare uitglijden universo universum universo universum universo universum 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 barbiere kapper barbiere kapper barbiere kapper barbiere kapper traccia anweesing traccia anweesing traccia anweesing vigore dwingen vigore dwingen vigore vigore dwingen accadere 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 gebeuren livello niveau livello niveau nee nee geen van beide nee geen van beide principale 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 om uit te vin schorn... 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 svorn... schorn... schorn... Traccia Anweizing Traccia Anweizing Gomito Eleboch Gomito Eleboch Vigore Dwingen Vigore Dwingen Paradiso Hemel Paradiso Hemel Paradiso Hemel Paradiso Hemel Probabile Varscheinlich Probabile Probabile Varscheinlich Probabile Varscheinlich CENNO Cnickle Principio Beginso Principio Beginso Principio Principio Beginso Fumo Rok. Fumo. Rok. Fumo. Rok. Fumo. Rok. Superiore. Bofunst. Superiore. Bofunst. Superiore. Bofunst. Carboni. Stein call. Carboni. Stein call. Carboni. Stein call. Carboni. Stein call. Provisione. Prognose. Provisione. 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 prognose storia geschiedenis storia geschiedenis storia geschiedenis storia geschiedenis elenco lijst elenco lijst elenco Lijst Elenco Lijst Paradiso Hemel Paradiso Hemel Probabile Waarschimlich Probabile Waarschimlich Cenno Knicken Principio Beginsel Beginsel Fumo Rok Superiore Bovenste Superiore Bovenste Carbon Steenkool Carbon Steenkool Provisione Prognose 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 vegetal Mas So Mile Dec LISCIO IRRITATO IRRITATO DI BASE COMUNE COMUNE GEMEENSCHAPPELYC COMUNE GEMEENSCHAPPELYC ALTRO ANDERS ALTRO ANDERS ALTRO ANDERS STRANIERO BUITENANTS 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 BUKO GAT BUKO GAT RICORDARE HERINNEREN RICORDARE HERINNEREN RICORDARE HERINNEREN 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 Avviso Merk op Avviso Merk op Avviso Merk op Avviso Merk op Normale Normaal Normale Normaal Liscio Glott Liscio Glad Irritato Boos Irritato Boos Di base Basis Di base Basis Comune Gemeenschappelijk Comune Gemeenschappelijk Altro Anders Altro Anders Straniero Buitenlands Straniero Buitenlands Boeco Boeco Gad Boeco Gad Recordare Recordare Herinneren Recordare Herinneren Avviso Merk op Avviso Merk op Società Maatschappij Maatschappij Società Maatschappij Società Maatschappij Utile Utile Nuttig Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Utile Nuttig Via Forte Via Forte Via Forte Via Forte Onore Air Onore Air Onore Air Onore, er, serratura, slot, serratura, slot, serratura, slot, serratura, slot, romanzo, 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 romanzo. roman romanzo roman ruolo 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 speciale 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 vittoria zege vittoria zege vittoria Zege Vittoria Zege Società Maatschappij Società Maatschappij Utile Nuttig Utile Nuttig Invidia Afgunst Invidia Afgunst Via Fort Via Fort Onore Er Serratura Slot Serratura Slot Romanzo Roman Romanzo Roman Ruolo Role Ruolo Role Speciale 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 Special Vittoria Zege Vittoria Zege Accanto Nast Accanto Nast Accanto Nast Accanto Nast Cotone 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 errore fortuna noce riga passo stop passo stop passo stop passo stop villaggio dorop villaggio dorop villaggio dorop villaggio d'orop al di là for bay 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 coppia par coppia par coppia par coppia par accanto nast cotone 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 errore faute errore faute fortuna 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 noce moore noce moore riga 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 passo stop passo stop villaggio d'orop villaggio d'orop al di là for bay al di là for bay coppia par coppia par evento evenement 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 echter pero echter maschio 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 mannetje offrire aanbod offrire aanbod offrire aanbod strofinare breven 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 strofinare breven strofinare breven Conto. Coraggio. Coraggio. Eccitare. Prekelen Eccitare Prekelen Eccitare Prekelen Eccitare Prekelen Guadagno Krijgen Guadagno Krijgen Guadagno Krijgen Guadagno KRIGEN EVENTO EVENEMENT EVENTO EVENEMENT CONGELARE BEFRIEZEN CONGELARE BEFRIEZEN PERO ECHTER PERO ECHTER MASCHIO MANNICHE MANNICHE OFFRIERE AANBOD AANBOD STROFINARE WRIJVEN STROFINARE WRIJVEN CONTO BEEL CONTO BEEL CORAGIO MOED MOED CORAGIO MOED ECHITARE PREKELEN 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 GUADAGNO KRIGEN GUADAGNO KRIGEN IMAGINARE IMAGINARE STELL YOU FOR IMAGINARE STELL YOU FOR IMAGINARE STELL YOU FOR IMAGINARE STELL YOU FOR Maniera, manier, ordine, bestellen, ordine, bestellen, ordine, bestellen, sicuro, veilig, sicuro, veilig, sicuro, veilig. Sicuro, veilig, sicuro, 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 sic Tarwe Raccolto Gwas Raccolto Gwas Raccolto Gwas Raccolto Gwas Esercizio Oefening Esercizio Oefening Esercizio Oefening Esercizio Oefening Divario Kloof Divario Kloof Divario Kloof Divario Kloof Importante Importante Belangrijk Importante Belangrijk Importante Belangrijk Imaginare Stel je voor Imaginare Stel je voor Maniera Manier Maniera Ordine Ordine Bestellen Ordine Bestellen Bestellen Sicuro Veilig Sicuro Veilig Schopero Staking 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 Grano Tarwe Grano Tarwe Raccolto Gewas Raccolto Gewas Esercizio Esercizio Oefening Esercizio Oefening Divario Kloof Divario Kloof Importante Importante Belangrijk Importante Belangrijk Sposare Trouwen Sposare Trouwen Sposare Trouwen Sposare Trouwen Prroprio Propriu Eigen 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 Provario Eigen Salvare Opslaan Opslaan Salvare Opslaan Salvare Opslaan Soggetto Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Soggetto Onderwerpen Ogni volta Telkensals Ogni volta Telkensals Ogni volta ogni volta soffio blazen tesoro schat tesoro schat tesoro schat esistere bustan esistere bustan esistere bustan esistere bustan incontro wedstrijd incontro wedstrijd incontro wedstrijd incontro wedstrijd dolore pijn dolore pijn dolore pijn dolore pijn sposare sposare trouwen sposare trouwen proprio eigen eigen proprio eigen eigen salvare opslaan opslaan salvare opslaan soggetto soggetto onderwerpen soggetto onderwerpen ogni ogni volta telkens ogni volta telkens soffio blazen soffio blazen tesoro schat tesoro schat esistere bestaan esistere bestaan incontro wedstrijd incontro wedstrijd dolore dolore pijn dolore pijn segreto geheim segreto geheim segreto geheim segreto geheim somma som somma som somma somma se of se of bomba bomba bo bomba bomba Bomba, bom, morto, dolt, morto, dolt, morto, dolt, fatto, feit, fatto, feit, fatto, feit, fatto. Feit, independente, onafhankelijk, onafhankelijk, pasto, maaltijd, pasto, maaltijd, pasto, Maaltijd, pasto, maaltijd, perdona, pardon, perdona, pardon, perdona, pardon, parecchi, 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 segreto, geheim. Secreto Geheim Somma Somm Somma Somm Somm Sze Of Sze Of Bomba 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 Morto Dood Morto Dood Fatto Feit Fatto Feit Weckon Leute 略, Fair Weck Weck Dood Weck Dood Weck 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 Dood parecchi verscheidene parecchi verscheidene koda staart koda staart koda staart staart saggetza wijsheid saggezza wijsheid saggezza wijsheid saggezza wijsheid acido suur acido suur acido suur acido causa orsak causa orsak causa orsak dipendere afangen dipendere afangen dipendere afangen dipendere afangen busta envelope busta envelope busta envelope envelope colpevole schulder colpevole schulder colpevole schulder colpevole schulder conferenza lesing conferenza lesing conferenza lesing conferenza lesing trimestre quartal trimestre quartal trimestre quartal trimestre quartal sincero opprecht sincero opprecht sincero opprecht Sincero Oprecht Coda Staart Coda Staart Saggezza Wijsheid Saggezza Wijsheid Acido Suur Acido Causa Oorzaak Causa Oorzaak Dipendere Afhangen Dipendere Afhangen Busta Envolup Busta Envolup Colpevole Schuldig Colpevole Schuldig Conferenza Conferenza Lesing Conferenza Lesing Trimestre Quartal Trimestre Quartal Sincero Sincero Oprecht Sincero Oprecht Amirare Bewonderen Amirare Bewonderen Amirare Bewonderen Amirare bewonderen sfida uitdaging sfida uitdaging sfida uitdaging sfida uitdaging descrivere beschrijven descrivere beschrijven descrivere beschrijven descrivere beschrijven ambiente milieu ambiente milieu ambiente milieu ambiente milieu appendere hangen appendere hangen appendere hangen appendere hangen libertà vrijheid libertà vrijheid libertà libertà vrijheid superare overwinnen superare overwinnen superare superare overwinnen raramente zeldon raramente zeldon raramente zeldon raramente zeldon leggero kering leggero kering tradizione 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 traditie tradizione traditie tradizione traditie traditie Amirare Bewonderen Amirare Bewonderen Svida Uitdaging Svida Uitdaging Descrivere Beschrijven Descrivere Beschrijven Ambiente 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 Appendere Appendere Hangen Libertà Freiheit Libertà Freiheit Superare Overwinnen Superare Overwinnen Raramente Selden Raramente Selden Leggero Leggero Kering Leggero Kering Tradizione Tradizzi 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 Vantaggio Overwinn worked We A Delo Pad� sendo fundo Profite Cittadino Inwoner Cittadino Inwoner Cittadino Inwoner Porto Haven Porto Haven Porto Haven Haven Logico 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 Logisch Pallido Verbleken Pallido Verbleken Pallido Verbleken Pallido Verbleken ricevere sociale social mezzi di trasporto fur fur mezzi di trasporto mezzi di trasporto fur fur mezzi di trasporto fur fur permettere sustan permettere sustan Permettere Sustan Permettere Sustan Confrontare Vergelijken Confrontare Vergelijken Confrontare Vergelijken Confrontare Vergelijken Vantaggio Voordeel Vantaggio Voordeel Cittadino Inwoner Cittadino Inwoner Porto Haven Porto Haven Logico Logisch Logico Logisch Pallido Verbleken Pallido Verbleken Recevere Ricevere To Ontfangen Recevere To Ontfangen Sociale Social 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 Mezzi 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 di trasporto Vervoer Mezzi di trasporto Vervoer Permettere Soestaan Permettere Soestaan Confrontare Vergelijken Confrontare Vergelijken Dedicare Dedicare Weiden Dedicare Weiden Dedicare Weiden Weiden Estensione Omfong Estensione Omfong Estensione Omfong Estensione Omfong Paziente eropente paziente regio paziente dio paziente giuderdà regione pregio regione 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 Risolvere. Oplossen. Fiducia. Fiducia. Sertrauen. Fiducia. Fiducia Quantità Comporre Componeren Comporre Componeren Comporre Componeren Comporre Componeren Dedicare Weiden Dedicare Weiden Extensione Omvang Extensione Omvang Tako Tako Heel Polmoni Long Polmoni Long Patiente Patiente Geduldig Patiente Geduldig Regione Regio Regione Regio Regio Fig Academia Cred 만들어 Weiden Ved癡 Ved SeNSed Verschillend Tariffa tariff, tariffa, tariff, altamente, sehr, altamente, sehr, altamente, sehr, gestire, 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 bohieren, rimpiangere, betruren, rimpiangere, betruren, rimpiangere, betruren, dolorante, sehr, dolorante, sehr, dolorante, sehr, antenato, Vorvader, Antenato, Santer si, concentreren, concentrarsi, concentreren, Concentrarsi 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 Disattivare Onbruikbar maken Disattivare Onbruikbar maken Disattivare Onbruikbar maken Disattivare Onbruikbar maken Fembre Cortes Fembre Cortes Fembre Cortes Fembre Cortes Diverso Verschillend Diverso Verschillend Tarifa Tarif Tarifa Tarif Altamente Sehr Altamente Sehr Gestire Boeren Gestire Boeren Rimpiangere Betrören Rimpiangere Betreuren Dolorante Sehr Dolorante Sehr Antenato Voorvader Antenato Voorvader Concentrarsi Concentreren Concentrarsi Concentreren Disactivare Onbruikbare Onbruikbare Disactivare Onbruikbare Maken Febbre Kortes Febbre Kortes Assumere Buren Asumere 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 Buren Asumere Buren Masicho Massif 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 Massiccio Massif Massiccio Massif Periode Periode Rimanere Blijven Rimanere Blijven Rimanere Blijven Rimanere Blijven Ordinare Soort Ordinare Soort Ordinare Soort Ordinare Soort Wano Idle Wano Idle Wano Idle Wano Idle Applicare Vom topassing sein Applicare Vom topassing sein Applicare Vom topassing sein Applicare Vom topassing sein Collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten collegare aansluiten scomparire verdwijnen scomparire verdwijnen scomparire verdwijnen scomparire figura assumere massiccio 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 periodo rimanere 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 blijven ordinare soort ordinare soort wano ijdel wano ijdel applicare van toepassing zijn applicare van toepassing zijn collegare aansluiten collegare aansluiten scomparire verdwijnen scomparire verdwijnen figura figuur figura figuur santo heilig santo heilig santo heilig santo heilig medicina geneeskunde medicina geneeskunde medicina geneeskunde medicina geneeskunde permesso sustan permesso sustan permesso sustan permesso sustan permesso sustan rispondere antwort rispondere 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 antwort aspro suur Aspero. Sur. Aspero. Sur. Aspero. Sur. Valore. Waarde. Valore. Waarde. Waarde. Valore. Waarde. Discutere. Argumenteren. Discutere. Argumenteren. Discutere. Argumenteren. Discutere. Argumenteren. Tenere conto. Overwegen. Tenere conto. Overwegen. Tenere conto. Overwegen. Tenere conto. Overwegen Disastro Ramp Disastro Ramp Disastro Ramp Disastro Ramp Importare Importeren Importare Importeren Importare Importeren Importare Importeren Santo Heilig Santo Heilig Medicina Geneeskunde Medicina Geneeskunde Permesso Toestaan Permesso Sustan Rispondere Antwort Rispondere Antwort Aspro Sur Sur Valore Waarde Valore Waarde Discutere Argumenteren Discutere Argumenteren Tenere conto Overwegen Tenere conto Overwegen Overwegen Disastro Ramp Disastro Ramp Importare Importeren Importare Importeren Citare Numen Citare Numen Citare Numen Citare Numen Piacere Genuchen Piacere Genuchen Piacere Piacere Genuchen Rapporto Verslagdunfam Rapporto Verslagdunfam Rapporto Verslagdunfam Rapporto Rapporto Verslagdunfam Personale personale variare pubblicizzare cliente distruggere vernietigen distruggere vernietigen distruggere vernietigen exportare exporteren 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 fritta haast fritta haast citare noemen citare noemen piacere genoegen genoegen piacere genoegen rapporto verslacht verslacht personale personale personeel variare variaren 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 publicizzare publicizzare reclame maken publicizzare reclame maken cliente cliente client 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 distruggere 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 vernietigen exportare exportare exporteren exportare exporteren fritta haast fritta haast perdita verlies perdita verlies perdita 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 verlies passeggeri posso uscire passeggeri posso uscire passeggeri posso uscire passeggeri posso uscire riforma performing riforma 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 solido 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 tendenza meiging tendenza meiging tendenza meiging tendenza meiging consistere besta un out consistere besta un out consistere besta un out Consistere Bestaan uit Modulo Het formulier Modulo Het formulier Modulo Het formulier Modulo Het formulier Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Reddito Inkomen Messaggio Bericht Messaggio Bericht Messaggio Bericht Messaggio Bericht Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Perdita Verlis Perdita Verlis Passeggeri Passogier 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 Riforma Performing Riforma Performing Solido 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 Tendenza Neiging Tendenza Neiging Consistere Consistere Bestaan Uit Consistere Bestaan Uit Modulo Het formulier Modulo Het formulier Reddito Inkomen Reddito Inkomen Messaggio Bericht Messaggio Bericht Inquinare Verontreinigen Inquinare Verontreinigen Rivale Concurrent Rivale Concurrent Rivale Concurrent Rivale Concurrent Palkoscenico Stadium Palkoscenico Stadium Palkoscenico Stadium Palkoscenico Stadium Violento Gewelddadig Violento Gewelddadig Violento Gewelddadig Violento Gewelddadig Tentativo Poging Tentativo Poging Tentativo Poging Tentativo Poging consumer Conte Bofotein Conte Conte Nere Bofoten Conte Nere Bofoten Bofoten Conte Nere Bofoten Formeo Insistere Aandringen Insistere Aandringen Insistere Aandringen Insistere Aandringen Militare Leger Militare Leger Militare Leger militare leger acciaio stau acciaio stau acciaio stau acciaio stau votazione stemmen votazione stemmen votazione stemmen votazione stemmen rivale concurrent rivale concurrent palcoscenico stadium palcoscenico stadium violento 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 tentativo poging tentativo poging contenere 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 bevatten formale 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 insistere aandringen insistere aandringen militare militare leger militare leger acciaio stau acciaio stau votazione votazione stemmen votazione stemmen deczy desideroson creators desires creator need AVERE INTENZIONE MUSCOLO Muscolo Versare Programma Planing Programma Planing Forza Sterkte Forza Vita Toio Vita Toio Vita Toio Baia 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 Crimine Misdrijf Crimine Misdrijf Crimine Misdrijf Crimine Misdrijf Autore Autore Schrijver Desideroso Grat Grat Desideroso Grat AVERE INTENZIONE VON PLAN VON PLAN ZEIN AVERE INTENZIONE VON PLAN ZEIN MUSCOLO SPIER MUSCOLO SPIER Versare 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 GITUN Programma Planning Programma Planning Forza Forza Sterkte Forza Sterkte Vita Toio Vita Toio Baia Vai Baia Vai Crimine Misdrijf Crimine Misdrijf Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Guadagnare Guadagnare Verdienen Inoltrare Forza Inoltrare Forza Inoltrare Forza Inoltrare Forza Interno Interior Interno Interior interno interie franchi mistero mistero misteri mistero misteri mistero misteri mistero misteri segretario secretares Secretario Secretaris Secretario Secretaris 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 Fornitura Levering Fornitura Levering Fornitura Levering Fornitura Levering Vagare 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 Crudele Vrate Crudele Vrate Crudele Vrate Crudele Vrate Modificare Spaventare Verschrikken Spaventare Verschrikken Spaventare Verschrikken Spaventare Verschrikken Guadagnare Verdienen Guadagnare Verdienen Inoltrare Vooruit Inoltrare Forout Interno Interieur Interno Interieur Mistero Misteri Misteri Secretario Secretaris Secretario Fornitura Fornitura Levering Fornitura Levering Levering Vagare Vagare Dualen Vagare Dualen Crudele Vreed Crudele Modificare Spaventare Verschrikken Verschrikken Inventare Uitvinden Uitvinden Inventare Altfinden Inventare Altfinden Nativo Inhams Sezione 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 Sexsi Sezione Sezione Sexy Ingoiare Slicken Ingoiare Slicken Ingoiare Slicken Ingoiare Slicken Avvisare, varschion, avvisare, varschion, avvisare, varschion. Bloccare, bloc, bloccare, bloc, bloccare, bloc, bloccare. blok cultura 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 carburante bromstof carburante bromstof carburante bromstof Carburante Bromstof Coinvolgere Bijbetrekken Coinvolgere Bijbetrekken Coinvolgere Bijbetrekken Coinvolgere Bijbetrekken Natura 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 Natuur Natura Natura Natuur Inventare Altfinden Inventare Altfinden Nativo Inhems Inhems Sezione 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 Ingoiare Slikken Ingoiare Slikken Avizare Waarschuwen Avizare Waarschuwen Blok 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 Cultura Cultuur Cultura Cultuur Carburante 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 Bromstof Bromstof Co-involgere Bijbetrekken Co-involgere Bijbetrekken Natura Natuur Natura natura propietà eigendom propietà seleccionare selezionare giurare rifiuto rifiuto prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito lenon la sconfitta nedelach la sconfitta nedelach la sconfitta nedelach la sconfitta nedelach eleggere chieson eleggere chieson eleggere chieson eleggere chieson funzione fungsi funzione funzione fungsi funzione fungsi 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 gioielli Si radai Si radai Si radai Trots Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Propietà Eigendom Propietà Eigendom Seleccionare Kiezen Seleccionare Kiezen Giurare Zweer Giurare Zweer Rifiuto Furspilling Rifiuto Furspilling Prendere in prestito Lennon Prendere in prestito Lennon La sconfitta Nederlag La sconfitta Nederlag ELEGGERE Kiezen ELEGGERE Kiezen Funzione Functione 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 Gioielli Sieraden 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 Orgoglioso Trots Orgoglioso Trots Grave Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Grave Ernstig Teribile Terrible Vreselijk Terrible Vreselijk Terrible Terrible Vreselijk Arma Wapen Arma Wapen Arma Wapen Arma Wapen Breve Kort Breve Kort Breve Kort Breve Kort Defendere Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Verdedigen Defendere Verdedigen Elektronica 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 Fondo Comune Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Si verificano Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Demostrare Bewijzen Grave Ernstig Grave Ernstig Terribile Vreselijk Terribile Vreselijk Arma Wapen Arma Wapen Breve Kort Breve Kort Defendere Verdedigen Verdedigen Defendere Verdedigen Verdedigen Elektronica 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 Fondo Fonds Fondo Fonds Fonds Comune Gevricht Comune Gevricht Si verificano, voorkomen, dimostrare, bewijzen, ombra, schaduw, ombra, schaduw, ombra, schaduw, ombra, schaduw, gola, keo, gola, keo, gola, keo, piangere, huilen, piangere, huilen, piangere, huilen, piangere, huilen, impiegare, dienst, impiegare, dienst, impiegare, dienst, generale, algemeen generale algemeen generale algemeen generale algemeen punire strofen punire strofen punire strofen punire strofen per tutto overal per tutto overal per tutto overal per tutto luistero flusüro trasfalo flustero flustero plustero capacità capaciteit capacità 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 richiesta fragnar richiesta fragnar richiesta fragnar richiesta fragnar ombra schadio ombra schadio gola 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 piangere huilen piangere huilen impiegare dienst impiegare dienst generale algemeen generale algemeen punire straffen punire straffen per tutto overall per tutto overall sussurro fluisteren sussurro fluisteren capacità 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 ricchiesta fragnar richiesta fragnar incoraggiare anmuligen incoraggiare anmuligen incoraggiare anmuligen incoraggiare anmuligen Generazione Condurre Lot Opinione Acquista Aankoop Acquista Aankoop Acquista Aankoop Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Vergogna Schaamte Disposto Gewillig Disposto Gewillig Disposto Gewillig Disposto Gewillig Carriera Carriere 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 Negare negare nemico incoraggiare generazione generazione condurre lot opinione opinione acquista aankoop vergogna schaamte disposto disposto gewillig disposto gewillig carriere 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 negare on carriere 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 Nemico Feiont